VIVI! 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 No note, you can I should have put it on your car I will drive the car I am strong Sì, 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 sì. Sì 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 Grazie a tutti. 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 No. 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 No, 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 no No, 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 no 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 No, no, no No, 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 no No, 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 no No, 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 no E non la prenderà mai Ma io sono voi Grandissima parata Cappello di merda che fa Cappello di merda Tanto lui che deciderà E la testa lo saprà Cappello di merda E vedi? E vedi? Cappello di merda Non bisogna dare queste palle Un gioco bianone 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 Un gioco bianone